vieux volcans. Glisse tes ailes sous le tapis du vent. Voyage, voyage, éternellement. De nuages en marécage, de vent d'Espagne en pluie d'Équateur. Voyage, voyage, vole dans les hauteurs, au-dessus des capitales, des idées fatales. Regarde l'océan. E questa sera abbiamo un'occasione eccezionale perché abbiamo un fotografo veramente che ha rivestito questo ruolo per tutta la sua vita, praticamente nella sua attività di fotografo. Quindi io ve lo presento, è Manu Cerre De Gati, è un fotografo Buonasera a tutti, io non voglio nominare e ringraziare a tutti che però grazie a tutti che hanno organizzato oggi. Sì, io infatti mi fa così piacere, anche un onore di stare qui in Abruzzo, nelle Marche, vicino a Abruzzo, perché dico perché? Perché uno dei miei, io in anni 70, per amore del cinema italiano, sono venuto a Roma di Iran per studiare cinematografia. E il mio migliore amico è ancora, per fortuna, è di Abruzzo, che vive a Roseto. Quindi una di queste foto che vedete, che ha 50 anni già, l'ho fatto qui proprio. Perciò è vicino qua, non è... Da quel tempo ho detto, ho perso la mia casa, però sono altri 200 paesi nel mondo, quindi dovunque sono andato ho fatto mia casa. Però il miglior casa che ho trovato è la Puglia. Da 12 anni che vivo qui con Ursula, nostra figlia, e siamo molto contenti e, come posso dire, e grazie ancora per organizzare questo, è un onore ancora, grazie. Io allora vi invito a soffermarvi di fronte alle fotografie, a guardare gli sguardi e le situazioni che lui ha rappresentato, perché è veramente la sintesi di quello che tra l'altro stiamo vivendo adesso. Basta dire che a proposito dell'importanza della fotografia e dei fotoreporter, sarebbe da ricordare i 230 reporter morti, fotografi morti in questo periodo a Gaza, che effettivamente è un segnale di quando la fotografia sia potente e sia importante. E proprio perché, ecco, sono vittime i fotografi spesso perché documentano la storia, che senza l'immagine la storia non avrebbe supporto. Voyage, voyage, plus loin que la nuit et le jour. Voyage dans l'espace inouï de l'amour. Voyage, voyage sur l'eau sacrée d'un fleuve indien. Voyage et jamais ne reviens. Sur le Gange ou l'Amazone, chez les blacks, chez les sikhs, chez les jaunes. Voyage, voyage dans tout le royaume. Sur les dunes du Sahara, des îles Fidji au Fujiyama. Voyage, voyage
au-dessus des barrières.